E dopo ci fanno 8 Allora, continuiamo? Facciamo, facciamo No, ho un accordo Ah, eh, sorry Vabbè io sempre le mie Infatti dicevo che la cattola è la cattola Ho fatto bene perché era un 7 e un 4 Quindi a nessuno di due andava bene Dalla cosa, tu tagli un occhio quando arriva Se vedo che è brutta Le metto tutti insieme La vediamo entrambi Se c'è un'estrambi brutta, le uniamo E facciamo un schermo Una mano chiamava Sono brutti E facciamo un'estrambi brutta